Albano Carrisi ha affermato di avere una figlia davvero unica. Cerchiamo di capirne il motivo La storia della musica italiana ha alcuni nomi indelebili, che valgono come manifesto della nostra cultura nel mondo Tra questi è impossibile non menzionare Albano Carrisi che, in coppia con Romina Power, da cui ha avuto quattro figli, ha scalato le vette musicali di molti paesi nel mondo La loro è stata una coppia che dal 1974 ha vissuto un vero e proprio sodalizio artistico, anche se non è stato eterno Infatti, i due hanno interrotto la loro relazione per un lungo periodo di tempo, soprattutto per il terribile fatto inerente alla scomparsa della figlia, intercorso durante la loro vita di coppia Una grave perdita della ragazza appena 23enne che ha creato dei veri e propri disagi in famiglia Ma la forza d'animo della coppia e l'unità familiare hanno permesso ad Albano e Romina di crescere altri e tre figli facoltosi e determinati Sarà difficile per Bloro, ovviamente, sfiorare il successo dei genitori, iniziato per il papà nel lontano 1967 con l'uscita dell'album che ha preso proprio il suo nome La canzone più conosciuta anche all'estero sembra essere Felicità, ma l'affermazione musicale non deriva di certo solo da quella I figli di Albano Carrisi e una menzione speciale la coppia fautrice della canzone Felicità ha cresciuto insieme, e poi divisi per un lungo periodo di tempo, quattro adorabili figli Albano e Romina sono riusciti a crescerli senza particolari problemi, tranne il brutto episodio della scomparsa di Ilenia, di cui non si hanno più tristemente notizie Gli altri e tre Iari, musicista, Christel, cantautrice, e Romina J.R., fotografa, sono cresciuti fra le grazie dei genitori Inoltre, Albano ha avuto altri e due figli dalla storia con l'eciso, Albano J.R. e Yasmin Fra tutti questi rampolli il cantante ha rilasciato delle dolci parole per la figlia Christel, vista la sua forza nell'uscire dall'impasse dovuta alla scomparsa della sorella e alla rottura fra i genitori L'artista ha dichiarato, è fantastica, ha qualcosa in più